E piove, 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 mamma come piove! È lunedì e piove, pensate un po'. Vi viene voglia di cantare questa canzone. Piove, guarda come piove, la donna come piove, guarda come viene giù. Ve la ricordate? Oggi è proprio indicata. Piove da morire e fa anche freddo. Vabbè andiamo va. Ciao! Buon lunedì a tutti. Ciao!